ragazzi, sono Zoele e oggi giocheremo a War Thunder. Questo gioco? No, non è un cazzo di sponsor. Se era un sponsor sarebbe bello perché mi davano i soldi. Vabbè, giocheremo con questo gioco bellissimo, War Thunder, con il mio amichetto Davide, perché Lorenzo non si vuole giocare. Allora, noi faremo questo video su War Thunder. Giocheremo 8.3, però lui sta giocando al cazzo a 3.3. Mi stanno mandando messaggi, vabbè. Lui è pronto, lui si chiama Davide. Andiamo ragazzi. Come no? Il nome d'arte è Dadolone. Allora ragazzi faremo... Ah, comunque io sono una schiappa a War Thunder, quindi non vi aspettate molto. Faremo questi video, questo video. Poi faremo forse un altro video senza cazzo. E farò un gioco bellissimo questo video. Allora, comunque il volume è alto perché sennò non sento dove stanno i bambini cattivi, ragazzi. Allora, dobbiamo andare avanti, dobbiamo andare a catturare la B. Perché, pure, se Davide vuole, possiamo fare i giochini, possiamo giochinare. Bene, allora Davide non vuole giochinare, quindi andremo alla B. E comunque non dite perché Lorenzo non ci sta. Lorenzo non ci sta perché non vuole giocare a War Thunder. Qual è la distanza? Aspetta. Un tizio là. Come sei il Saturn? Come è possibile? Come funziona? Come funziona? Pontus! No, non ti vadi! Ok. Vabbè, andiamo con Leopards. Ma Davide non ci sta. Non sta Davide. Vabbè. Bombardiamo come Hiroshima qua. Oddio. Mi hanno sparato, però il mio armatone ha fatto il lavoro. Sto laggando ovviamente. Ragazzi, il mio PC lo sentite il ventilatore del PC? Lo sentite il ventilatore del PC? Però ok, Tanto critico. Se non mi prendi, non mi prendi. Non mi prendi, non mi prendi.
scappare. Mi ha preso una schiappa. Europa, welcome to Europa, bicycle and road tra. No, non si va. Davide, ma tu dove sei? Dai carri armati, dove dei carri armati? Come hai fatto a morire in 0.1 secondi? Appena andato per ora a morire, cosa è successo ragazzi? Sono morto. Non sono tornato ad andare Davide. E non ci tornerò finché non finisco carri armati oppure finché non vinciamo. Quello c'è un cannone. No. Non è un cannone. Trauma. Ciao bambino. Ciao. Ti do le carezze, le vuoi le carezze? Tieni, ti do le carezzine. Ragazzi. Abbassati la torretta! Ah, l'artiglieria, bellissimo! Misura il rovescello, è 500 km. E ora si nasconde il bambino. Caca. Ah, comunque ragazzi mi devo prendere il laser rangefinder qua. Questo. Nah, tranquillo. Non mi fanno niente tanto. Ciao bella a tutti ragazzi. Aspettate un attimo. Devo fare questo.
Ciao ragazzi, sono tornato. Davide torna all'hangar. Sì, ci sta, vai, andiamo. Mettiti pronto. Metti pronto. Ah ragazzi, io continuo a usare questo perché non arrivo. Aspetta, no, perché si è tolto? Sì che ce la fai, non sei stupido. Forse sì, però. Ragazzi, il video durerà dopo questa partita e poi finiremo il video e poi ne farò un altro. Ne guardo uno. Sì. Ah ragazzi, comunque, se non ci siete mai i miei amici, tipo Davide, Lorenzo e gli altri, è perché sto usando il recorder, quello là di Xbox Games. OBS non ce la faccio usarlo, se nei commenti mi volete consigliare uno sarebbe bello di voi. Ah, e a volte... e comunque vi voglio annunciare che questa settimana inizierò una serie di Red Dead Redemption. Farò tutti i capitoli. Speriamo che il gioco sia bello perché mi è costato 80 euro. Questo. Oh! E tu, cazzo, me l'ho sperato. No, io scappo. Scappa, Zoele, scappa. Ok, sono sicuro, sto bene, nessuno mi può prendere qua. Qualcuno mi può prendere qua. C'è un elicottero, è nemico? No, non è nemico, spero che se qualcuno viene alla B, l'inizio B diventa bleh. Oh, c'ho un'idea. L'ho lanciato un missile, perché il missile fa? No, non vedo niente. Continuiamo a fare il mio lavoro di schifo. Perché il missile non fa il suo lavoro? Perché? Davide, ciao, Davide! Bravo Davide, ciao, ora seguimi. Ok, vieni, grassino. Oh, muoviti. Muovete. No. Andiamolo. Però guarda. Quello era una 10. Ragazzi, abbiamo una 10. Non sei sleep, bro. Non sei sleep. Ciao. Ora come ricarichi? Ora come ricarichi col tuo colpo. Ora come carichi i tuoi colpi? Non ricarichi i tuoi colpi. Buono.
scappo, vaffanculo no. Non mi servi tu. Aspetta, devo ammazzare quel tizio. Devo ammazzare quel tiziano. Guarda che non so, però stai bene. Sto cercando di ribaltare. Sono morto io palese io. Sono morto io palese. No! Ragazzi! Ragazzi! Guardatelo! Beh, oddio mi è morto. Calmati! Oh, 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 no, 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 no! No, non si fa! Cattivo! Cattivo! No, cattivo, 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 cattivo dimmi, cattivo dimmi, cattivo dimmi! Dimmi, cattivo, cattivo, cattivo! No, non si fa, non t'ammazzo! Amori! No! Mi hanno rotto col cannone, mi hanno rotto! Non mi rompono pure il cazzo? Aiuto! Scusate per le parolacce, però War Thunder mi fa arrabbiare! Mi fa arrabbiare War Thunder! Oh, giuro! Enemy forces have captured a zone. Enemy forces have captured a zone. Come sono nemici accanto? Geschützes einsatzbereit. Però non c'è nessuno che dice questo Renico. Oh, piccola puttanella, dove sei? Il cannone mi hanno rotto, di nuovo! No Davide, mi hanno rotto il cannone! Cosa ti faccio? Sul cannone tutto aperto! Mi si vede la cappella! Io sono francese! Oui, oui! Baguette, croissant! Baguette, croissant! Oh, io soy francés! Español es mi lingua! Yo trabajar a 24 horas su 24. No, no, dimmi no, no, ma quello. Dimmi no, no dimmi, no dimmi, no dimmi, no, quello no, non si fa, quello no, dimmi, quello no. Dimmi. Com'è possibile? Come funziona? Come? Io sono americano. Hey, Donald Trump. Sì, io sono Donald Trump e sono amico di Epstein.
basta! Perché? E perché? Ragazzi, scusatemi per degli scherzi, però importante, sai, abituano così con importante. Non si dà una persona che non fa così. Kaisa Sensoid. Ragazzi, il video è arrivato alla fine. Spero che vi piacerà. Giusto, non ho detto una cosa. Per favore tutti, iscrivetevi, mettete il like e attivate la campanella.